Il mio amore è un quadro che ha dipinto Dio con dentro il nostro nome. Sei l'inizio di tutto, il confine ultimo di ogni mio sogno. Per questo, amore mio, ti chiedo di tenermi per mano quando la luce del giorno si spegne e l'oscurità copre la luce delle stelle. Tieni la stretta quando avrò dei dubbi in questo mondo imperfetto e portami dove il tempo non esiste. Grazie a tutti. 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 che nel momento in cui tu mi chiami seriamente e senti di aver bisogno di me mi trovi sorda al tuo appello mai ti amo